scola a tutti dalla mia coppia sicilata di total overdose che però ho scaricato dal sito gog vi invito a guardare i gameplay linkati in basso ma soprattutto i miei social dateci un'occhiata lasciate qualche like in giro si viva anche questo video e niente basta inizio a giocare che il massacro il massacro attende il massacro attende allora vedere se questa è la schermata giusta si via di 325 salvataggio si che sound si credo no questa missione è quella che appena finito mi dai la tua macchina grazie andiamo e ok devo abbattere un amico mentre sono in aria grazie Sì, no, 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 no. Mossa piccante. Mossa piccante. Mossa piccante. I'm a scofferian projiex. Mossa piccI, turn with her bump !! Mossa piccante. Grazie a tutti Ok Perfetto spero pagato poco come Ah Perfetto spero pagato poco come Si tu smetti di impestarmi col tuo alito Che sa di peperoncino Oh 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 Ma tutta sta roba non la capisco Andiamo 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 Amico Volevi proprio una macchina di questo colore? Andiamo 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 Mossa piccante Pistola d'oro Andiamo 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 Aldullate e Andiamo Sì, tu smetti di impestarmi col tuo alito che sa di peperoncino. Sì, tu smetti. Sì, tu smetti. Mossa piccante. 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 Grazie a tutti. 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 No. Grazie a tutti. Mossa piccante. Mossa piccante. Bene. Riportiamo il camion al punto di carico. Oh, ciao lord, buonasera. Ci vuol dire. No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. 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 Mossa piccante. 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 Gziellino. Mossa piccante. Mossa piccante. Grazie a tutti. Come quest'idiota! Mossa piccante! Vai! Lunga è ste cazzo di insieme! Mossa piccante! Vai! Vai! Ma che cazzata ha detto? Il comando della gru è sul ponte della nave. Mossa piccante! Finito! Lo devo mettere quell'audio. Lunga! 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 Oh Oh, no. Il cugino di Max Payne Si si è ispirato un po' a Max Payne Ma pure Stranglehold Stranglehold pure è un mezzo poliziesco Che fa macelli Mossa piccante Bravo cowboy Ma ancora una cosa Non c'è due senza tre E Morales vuole anche di più Vuole quella nave affondata Prendi questo camion pieno di dinamite E scaricalo nella stiva della nave Sì un po' di fuochi d'artificio Devo andare Ci vediamo Grazie Grazie Bel colpo marinaio Grazie Ram Quando è che la pianti Sarà meglio che vieni via da quella nave Prima che affondi Ok Tommy Volo Sì fratello E io piango Grazie Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Ok, Tommy. Volo. Sì, fratello. E io piango. Bel lavoro, fratellino. Questi camion verranno usati nel colpo grosso di Morales. E abbiamo una bella sorpresina per lui. E dov'è il mio biglietto di ritorno per Venice Beach? Un attimo, ragazzo. Non è ancora finita. Ok, non mi dire. C'è ancora una cosa. Beh, una o due. Ti stai divertendo? Per un pelo non ci resto secco stecchito. Sei paura? Beh, ci fermiamo qui. Al diavolo. Lo farò. Ma appena prendete Cesar Morales, sono fuori. La mia breve ma difficile carriera di agente della DIA è finita. Se sono ancora vivo. Senti, è una faccenda riservata. Rimani vicino a quei camion. Guideranno una squadra speciale di assalto della DIA, guidata dagli agenti Pearson e Johnson, che intercetterà una partita di 100 tonnellate di coca. Una bella montagna di neve, eh? Per favore, se lo pido. Nyaa, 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 nyaa. Andale a robare a otro che tenga más dinero que yo, hombre. Ti fará bene camminare, ciccione. Per favore, ci fermiamo. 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 Mamma mia, non ho capito perché non prendeva i wallet. la missione che dicevi prima tu, eh, inferno. carrellita, carreri, carrellita. caldelli l'elevatori Grazie a tutti. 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 Andiamo. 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 Ombre! Cesar, te ha dato un lavoro muy importante. Ora senti, i camion sono nell'area de servizio in periferia. Ehi, aspetta un attimo. Morales dice che hai dell'attrezzatura per me. Así es. Ecco qua. Questo è un regalo del trovatutto de Cesar, Elvis. Oh, dimenticavo. La sventola autista de Cesar mi ha chiesto di te. Attento mano, è troppo tosta per i gringos. Ah, sì? Forse lo sono io per lei. Ancora tu, il gringo loco! Andiamo! Mossa piccante! Mossa piccante! Mossa piccante! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Direi che questo è quanto. Ora torna da Morales. Nos vemos! Ram, Cristo Santo! Devi vedere dove vanno i camion. Ottimo, ragazzo! Rimani lì! Oh oh, senti! Pearson, Johnson e i loro uomini sono fuori dalla fabbrica. Torna al cancello davanti. Mossa piccante! Pari entrare la squadra di assalto. Carrozza! Attaccateci! Spero che tu sia almeno saporito, bruttone. Ok. Grazie a tutti. Via, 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 via! Ciao, Ram. Piacere di vederti. Ottimo lavoro. Sarai presto fuori di qui e di nuovo a Los Angeles. Porto i miei uomini all'entrata laterale. Prendete possesso dell'area. Prendete questi bastardi della DIA. Prendete. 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 Volo sul muro! Prendete. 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 Ti ho arrostito, signor. Brucia tutto! Brucia tutto! Brucia tutto! Parla alla pistola, perché la faccia non ascolta. Un po' è brutto morto. Sì, sì, sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mossa piccante. Ti ho arrostito, signor. Mossa piccante. Spero che tu sia almeno saporito, bruttone. Mossa piccante. Muori, testa d'asino. Mossa piccante. Mossa piccante. Oh oh, l'elettroshock per le mucche pazze. Mi sembra pericoloso. Mossa piccante. Mossa piccante. Oh, c'è la montagna di carne. Vieni a comprare delle braciole? Sai che ti dico? Lascia stare. Rispermiati consigli, testa d'asino, e prendi la mitragliatrice. Abbiamo compagni. qua va molto just cause adesso. Colpisci lì, prima che ci urtino. d'asino. Dannazione. Becco sempre l'ora di punta. Il problema delle gite in campagna, Angel, sono tutti questi insetti che ti ronzano intorno. libera la strada. sottotitoli a l'ora di più. sottotitoli a l'ora di più. Oh, merda! Non mi sarei mai dovuto muovere dalla mia spiaggia. Nella famosa ospitalità messicana? C'è, vabbè. Sì. Quello spostato di tuo fratello scappa e mia gente addestratissimi no. Un po' sospetto, non trovi? No. Mio fratello avrebbe fatto la stessa fine se non fosse stato per il suo angelo custode. Con il fascino innato di famiglia, una poliziotta messicana è riuscita a tirarlo fuori prima che i gorilla lo trovassero. Cruz, veniamo al succo. Cosa intende? Senti, abbiamo già sforato nella pausa pranzo. E finora, tutto quello che so è che tuo fratello ha demonito mezzo allo Storos. Signore, adesso arriva l'interessante. Davvero. È molto importante. Mi creda. Comunque, secondo me, ho sbagliato a usare questa scena qua, ma dovrei usare... Dov'è? Questa. Così si vede anche quando parlano nei dialoghi. La userò la prossima volta, questa. Non me ne ero accorto che i dialoghi venivano coperti, devo essere sincero. Io vado a Nanna. Ciao. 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 Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Mossa piccante. Okay. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Okay. Alla prossima. Okay. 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 Alla prossima. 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 eventualmente anche i dialoghi non me ne sono accorto prima se potete perdonarmi fatelo anche seguendo i miei social linkati in basso insieme a tutti i gameplay un mega mega school